dieci cinque quattro tre due uno vai subito destra quattro subito destra quattro in sinistra sei tieni sotto sinistra sei tieni sotto in accenno destro in sinistra sei vai quaranta sinistra cinque vai e dopo cartello sinistra cinque lunga tieni sinistra cinque lunga tieni venti dopo cartello destra quattro no taglia non tagliare in anticipo a poco sinistra quattro meno e trenta sinistra cinque e cinquanta sinistra tre meno in ritardo a poco destra quattro e sfiora sinistra sfiora sinistra luca luca lucioli in destra tre in sinistra quattro meno tieni oh settanta accenno destro accenno sinistro subito tieni destra subito tieni destra non fare il collone non fare il collone cinquanta sfiora sinistra e stacca sinistra uno balla cinquanta sinistra uno sinistra uno sessanta sinistra uno sessanta sinistra uno cambio strada ultima uscita cinquanta destra tre tieni due volte destra tre tieni due volte venti alle zebbre sinistra quattro tieni lunga lunga apre tieni lunga lunga apre e accenno sinistro e accenno sinistro e stacca in destra tre meno stacca in destra tre meno in sinistra tre in sinistra tre per destra quattro per destra quattro e vai cinquanta sinistra quattro in destra quattro e anticipa sinistra sei e anticipa sinistra sei e quaranta destra quattro meno destra quattro meno e subito sinistra tre più in destra tre gira in destra tre gira anticipa sinistra 6 anticipa sinistra 6 e 50 alle zebbre sinistra 4 meno sinistra 4 meno 20 a Reile destra 2 più destra 2 più sinistra 4 meno e chiude 3 sinistra 4 meno e chiude 3 50 al ponte destra 3 più destra 3 più in destra 4 lunga sale destra 4 lunga sale 50 accenno destro e alle zebbre sinistra 4 diventa 3 alla fine diventa 3 alla fine 30 destra 4 apre poco e 50 stacca forte tornante sinistro apre tornante sinistro apre accenno destro in sinistra 4 meno sinistra 4 meno e subito anticipa destra 3 anticipa destra 3 e 50 alla zebra destra 4 alla zebra destra 4 e vai 50 al cartello anticipa sinistra 4 più 50 stacca forte tornante destro stacca forte tornante destro subito subito sinistra 2 più più apre sinistra 2 più più apre e 100 a vista anticipa sinistra 6 e alle zebbre sinistra 4 meno sinistra 4 meno e 40 stacca in destra 2 sale accenno sinistro e accenno destro e accenno sinistro e stacca tornante destro apre 50 sinistra 3 lunga gira apre poco sinistra 3 lunga gira apre poco 50 destra 6 destra 6 in anticipa sinistra 6 anticipa sinistra 6 e 40 accenno destro e stacca in sinistra 2 più più sale sinistra 2 più più sale vai 50 vai 50 accenno destro e vai 50 destra 6 vai e al cartello sinistra 6 vai e 50 alle pietre destra 3 sale anticipa sinistra 4 anticipa sinistra 4 vai 50 vai 50 alla zebra tornante sinistro 50 destra 3 non attacca destra 3 in sinistra 3 e 50 sinistra 4 sale sinistra 4 sale 50 zebra destra 3 più apre zebra destra 3 più apre 50 destra 4 più al cartello rovescio diventa 3 cartello rovescio diventa 3 70 accenno sinistro e accenno destro accenno sinistro accenno destro e stacca tornante sinistro e stacca tornante sinistro 50 destra 4 40 destra 4 apre 40 anticipa sinistra 4 meno anticipa sinistra 4 meno e vai 50 stacca forte tornante destro stacca forte tornante destro subito accenno sinistro subito accenno sinistro e a rail sinistra 4 apre sinistra 4 apre 70 vai su fine beige i low ah Star